Yo homies, io sono un nevostop player e rieccoci qua su Nihilumbra. La terza parte, mi sa? G? E ora siamo nel vulcano! Questo vuol dire che mi aspetterà... Ed è anche l'ultimo mondo homies, a me mi sa. Penso che questo è davvero il finale di questo bellissimo gioco. Avventura platform, misterioso. Eccoci qua, c'è un mistero. Oh sì, l'ho capito anch'io, cavolo. Mi sa che è quel brosso nell'intorno lì che mi ha fatto capire che c'è fuoco. Un posto pericoloso e inhospitabile, dove non anche le stesse stelle possono prevare. No, io credo che c'è ancora un colore. Allora non è questo la fine. Homies ci aspetta ancora una parte. Eh, guarda, poverino, che è tutto sudato. Come abbiamo capito comunque homies, l'abbiamo capito... Aspetta, dottogli il colore perché ho capito che se io cancello mi riprendo il colore. Abbiamo capito che questo mondo... Aspetta un attimino. Che siamo noi che prendiamo la vita a... Oh, maledetto! Che siamo noi a prendere la vita in questi mondi, diciamo qua. Per questo ci vogliono eliminare. Quello è quello che abbiamo capito... Ascolta, mi stai facendo incavolare, eh? Cioè non siamo qua in una pista di pattinaggio, eh? Buoh, appiccicchita il muro e rimani lì. Buoh, hai? Bravo, così ti voglio. Perché... Non so perché, però mi è venuta voglia di farlo. Ecco perché l'ho dovuto fare. Allora. Sì, ho capito, mistero. Aspetta, mistero. Dammi tempo che ho fatto una gran cagata. Buoh, non so se... Cioè, che culo. Mi salva tisse quanto son bravo. L'alma ardente delle fiamme alberga nel rosso. Che cavolo vuoi dire con questo? Ma se io mi ci butto... Se io mi ci butto lì, io di sicuro muoio. Cioè io non ho intenzione di morire. Non vorrei sperimentare cosa sa fare quel colore. Di sicuro posso uccidere i nemici. Di sicuro. Ah! E come mai? Boh, staremmo a vedere. Uh, ecco perché. Prendo fuoco. E così può succedere i miei nemici. Oh, shit. Ok. Una cosa... Una cosa... Una cosa veloce, ho detto. Yeah, baby Q. Andiamo... Sono rosso rosso. Questo non va bene. Sento che sto per morire. Ok, mi sono sbagliato. Eh, no, così no, eh. Oh, grazie. Uopla. Oh. Adesso sta andando tutto bene, però non ho capito il senso di questo colore. Io ora mi sono messo in testa che con quelli posso uccidere i miei nemici. Cioè i miei fratelli. Poi c'è, quello che mi sto pensando davvero è che sono io il cattivo, comunque. Oh, davvero? Cosa te lo fa a pensare? Quel vulcano lì dietro? Uoppa. Proprio così. Con quel rosso uccido i miei fratelli. Però perché mi ha portato in vita... Questa cosa qua mi ha portato in vita e... Ora è l'orb... Capisco, vuole vivere l'orb, ok? Ah, grazie, eh. Non l'ho visto quel... Oddio, mi sono spaventato. Allora, bene. Io direi di appiccicarlo al muro perché è l'unica cosa che so fare bene. Vai. Spaccio. Oh, man. Ecco qua, finalmente. Dopo 500 scivolate... Finalmente... Si è appiccicato. Ah, forse il creatore, diciamo, di questo orb non aveva idea che l'orb gli sarebbe venuta quella voglia di vivere. Penso che sia così. Che poi è anche un orb curioso, questo piccolino qua. Forse è per quello ha iniziato a prendere colori e ha voluto iniziare a vivere. Non ho idea. Lo scopriremo comunque. Che cavolo combini. Bravo. E vai. Tunze, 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 è il colore rosso. Tunze, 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 tunze. Vediamo un po'. Oh, mi piace questa scena. È bellino. Cì. Che cos'è, tipo una droga? What? Eh, vabbè. È vero, prendo la vita. Però mi fa sentire potente. Che bello ferire i miei avversari, uccidere a tutti. Guarda, guarda qua. Dov'è il mio mouse? Dammi il colore rosso. Brucia nell'inferno! No! Sì! Maledetti stronzi crepati. Che... Oh, lucciole. Figo, cavolo! Bruciare anche oggetti. È brucia, però. No! No! Oh! Che culation! Bru... No, non posso. Sì, come vegeta, cavolo! Eh... Più o meno. Vai! Andiamo a sconfiggere e a distruggere tutti! Muori, cavolo! Scusatemi per poco fa, ma è... Non so se capite, ma quando vi sentite potenti e sapete di avere una forza nella mano, cioè... Vi fa fare queste cose, è normale, tranquilli. Succede un po' a tutti e... Non so, anche voi quando vi sentite potenti fate delle cose del genere. Bruciutte! Tutti! Tutti maledizione! Sì, quanto vorrei mettermi adesso il mio passamontagna con una pistola andare in giro? Oh, no, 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 no! Ma niente a che fare con questo gioco, quello che ho detto. Sì, cavolo! Con questi pettorali, sì! Tipo? Ups, mi sto bruciando da solo. Nooo, è troppo epico avere tutto questo potere. Cioè, ma... Deve essere troppo toco. Immaginatevi avete tipo dei pennarelli di ogni colore e ogni colore fa un qualcosa. Cammini col colore rosso in giro e bruci alle persone. Che figo! Cioè, se ti fermi davanti a uno enorme grosso con una penna così qua, si mette a ridere, tu dici, ridi, ridi. Gli pasticci un po' di rosso nella pelle e quello brucia. Poi ridi tu. Ma purtroppo sono cose che non succedono. Eh, lo so, mistero, cavolo, shit. Se vi avvicinate a uno enorme... Sì, però voi vorrei vedere qualcosa. Potrei vedere qualcosa? No. Luccio lei, fatemi luce. Sì, sì, l'ho già scoperto. Grazie. Che cavolo era? No, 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 no. Questi macchinari a me non mi piacciono. Devono bruciare. Non fa. Vai così. Ok, ci sono due via, sopra e sotto. Io vado... Sto consumando colore, maledizione. Ok, son giusto. Oh, per una volta non ho sbagliato direttamente all'inizio. Molto genius. Vai, così. Andiamo col verde... Col verde cacoloso. Per vedere caccole, naturalmente. Wow, wow, wow. Chi sta sparando qua in girus? Che vuol dire questo? Ok. Tchuss. Ha! Fregate. Era troppo facile. Guardate come brucia ora quello stronzo che si crede di essere un aspirapolvere su chi ha anime qua. Muori. No? Ah. No, più luce. Thank you. Cosa? Quale fosso? Questo fosso? Oh oh. Oh oh. Questo almeno mi piace. Eeeh, Macarena. Eeeh, Macarena va bene. La Macarena funziona sempre. Eeeh! Mi son pisciato. Oh oh. La? Ora me ne sbatte uno proprio in testa. Ah, ok. No. Vai così che siamo grandi oggi. Oggi mi sento un leone. Piccolino. Basta, che altro devo dire? Come un leone piccolino. Perché non può essere forte un leoncino piccolino. Boh, io non lo so. Vai così. Che nessuno ci può fare del male. Cavolo. Mi sto divertendo a bruciarli. No. Continua a bruciare, maledizione. Oh. Che cavolo, boh. Non so, non so dove è il senso. What the fuck? No. È uno spazzolino da denti che pulisce tutto. Siamo nella cacca. Il nemico si è evoluto. La guerra è persa. No, che fai? La guerra è persa. Ma non per me. Clemet. What the fuck? Sono morto. Ecco qua, ti ho detto. E c'è morto in istantanea. Proprio bounce. Ok. Devo stare attento nella loro presenza. Bene. Andrò a bruciare questi. E brucio questi. E brucio questi. Non ci passi. Oh, genius. Oh. What? What the fuck? Stavazza. Meno male, cavolo. Ci stavo per andare incontro. Stai zitto, stronzo. Stai zitto, stronzo. Stai zitto, stronzo. Stai zitto, stronzo. Guarda che mi sto arrabbiando. Lumacca, vieni qua appiccicati. Lumacca, lumacca. No, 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 no. Vai, vai, soli. Oh. Oh. Va, buttiamoci qua, va. Cosa vuoi che mi succede? Niente. Non c'è il modo di combattere i Clements. Non hanno alcune forti. Questi canoni reagono con il colore raro. Cioè, così all'improvviso mi viene a sparare in faccia. Brucia! Wow! Il canone è impazzito! Non so che cosa sia, però mi sto divertendo. Però lì c'è la lumacca. Eh, vedi? Ah, ho capito! Ecco qua. Facciamo impazzire questo macchinario. Headshot, bitches! Cignis. Vai così che stiamo andando più meglio di grande. Che cosa stai dicendo, stronzo? Ho il colore rosso. Ho il colore rosso in mano, cavolo. Certo che sono invincibile. What? Che cavolo vuol dire questo? A me questo non mi piace. Timing. Tutto ha a che fare col tempo giusto. Quel tempo è giusto. Ma quale tempo è giusto? Vai! Cosa te lo fa pensare, amico? Cosa te lo fa pensare tutto questo pensamento? Dai, su! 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 Sta arrivando l'acqua calda! Quando mi succede niente Cavolo, questo caldo mi cancella Il colore Qualcosa mi dice che mi trasformerò in qualche umano Peccato, noi non vogliamo che questo gioco finisca Spero che finisca bene Dai che riesco a cavarmela Che trovo degli avvocati buoni Per quello che ho fatto Speriamo Che sono davvero dei Avvocati Bravi e ci teniamo fuori dalla prigione Ah, di sicuro ci condannano a morte Ecco, certo Adesso deve salire il fuoco Oh, mi svidico che qua ci vuole pazienza Pazienza e E sangue freddo Allora Vai amico E' il tuo turno Shit Facciamo così, così e Allare in b... Oh What? Cioè, non ci credo Giuro che Oh Genio Me Ok, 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 ok Sì, incavole Tu brutto stronzo Vai, vai a bruciare Stronzo No, sono scemo Perché non faccio prima così? Guarda che sono davvero un stupido io Vai, scivola giù scemo Vai Spero che ti sei divertito Sembra che stai cagando dalla bocca facendo quei rumori Vai, vai Scendi giù Lava di... Lava Oh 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 Non mi piace questo Salta su Salta veloce su Salta su Salta sempre più su Vai Corri Vai Corri Vai Corri Bam Genius on the future time Yeah Non chiedetemi perché l'ho detto Però l'ho detto Wow Wow Sta diventando sempre un po' più difficile sto gioco, eh Proprio adesso alla fine Wow Altro posticino buio Oh oh Quello che ho detto io è un mistero Sei un po' in ritardo amico mio, eh Svegliati What? Tipo? Mi devo mettere fuoco? Oh Brutto stronzo Brucia e fammi fuoco E fammi luce È morto? Dai rumori mi sembrava di sì Che? Ok Aspetta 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 Nooo Wow Ascolta Tu brucia per vendetta Così Oh cavolo Sto bruciando anch'io E vendetta è fatta Ascolta Cos'è? Mi ha morsicato il pepino Così? Ora si mettono anche a morsicare i pepini qua Per vendetta Numero due Vai Facciamo il ritorno della vendetta infuocata Però crepa Mi serve il colore Allora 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 Salto in lungo E Pupanzius G Oh Uh Cacca E ormai sa che c'è Aspetta Eh? No Non brucia Come cavolo Che razza di pianta è quella? La La fiamma Non bruciabile Del futuro 300.014 Ecco Stronzo Ha sentito la sciolta che stava arrivando Ha! E che cavolo devo fare? Io direi di fare così E poi Non lo so Mi appiccico lì sopra il muro E sto al sicuro lì No? Ehi Certo che lui deve esagerare Ma perché Orbicino mi deve fare questo? Là Ecco qua che arriva lo spazzolino da denti Bene Mi sto andando piano piano in avanti Perché Io giuro che qua Non vorrei rischiare la mia Vita orbosa Scendi Eh scendi Cavolo Oh Sono stato bravo Devo ammetterlo Mi son piaciuto Più o meno Io giuro che non ho proprio idea Cosa mi aspetta Cosa Oh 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 Mi spara Mi uccide Son morto E' fatto Mi ha sparato Son morto No c'è luce invece Wow Ero convinto di morire Vieni che io ho il fuoco Della malvagità Non morirò No Si diamo la colpa La maledizione Giusto Si così mi piace mistero Così cavolo Così Tu vuoi che io vivo E io vivrò per te Giuro che non morirò Vivrò solo per te mistero Ma sempre se quella cosa non aumenta di più Bene Non doppio Chiaro che doveva capitare Bruciate insieme Perché Siete i migliori amici Da sempre Sono davvero tutti bruciati insieme Ma quello ci mette una ternita Ascolta Brucia da solo Goku vai Goku vai Goku vai Oh Bounce Bene Oddio Cosa cavolo è successo Stavo per Non so perché ho voglia di salt Shit Che cavolo era questo Ho capito Devo usare il ghiaccio Wow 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 Ma sempre se non mi schiaccia Nel cielo Il cielo può essere pesante Non sembra ma è pesantissimo Wow genius Genius Cavolo Un bacetto sulla guancia per me Tipo Come cavolo ci passo Se il mistero dice di correre Devo correre Io ho promesso che dovrò Ah beh cavolo mi devo buttare Io scusi Cosa vuoi dire con questo mistero Come devo fare io qua mistero Io non vedo suolo Ah si è giù Prendiamo un attimino Fiato Orbitoso E poi si continua La corsa Ce l'ho fatta Oddio E certo Cosa cavolo ti aspetta Oh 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 Non può essere vero Sono bloccato Ah Sono Sono andato in panico per niente Mori per favore Oddio questo So che questa volta Cinque volte è più difficile E che cosa cavolo te lo fa a pensare Cosa cavolo te lo fa No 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 Bene Sono morto Sono morto Ce l'ho fatta Non ci credo Non ci credo Non ci credo Tu devi morire Insieme a quello Dai Bruciate Brucia Brucia Mi sta prendendo Mi sta prendendo E che cavolo però Ma perché E Ma non c'è un bottone Della velocità Del cambiare il colore No eh Non c'è No Che cavolo Che tutto stai dicendo Mistero No Che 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 Non riesco a stare attento A quello che dice Maledizione È troppo Qua l'azione avventurosa È troppo Uccidilo Genius Oddio Ho lasciato Uno sputtacchio Che non potete Sì sono stato Posseduto Sono stato Sono stato Posseduto Non ci posso fare Niente Mistero Lo sai tu Quelle cose Le vedi ogni giorno Gente Posseduta Da demoni Demoni In persona Questo è stato davvero La città Oh vi ricordate Omis mi sa che era Il secondo episodio Che ho detto Chissà il colore Da città Qual è Ve l'ho detto io Che io vado nel futuro Ritorno indietro Mi prendo le informazioni Insaputamente Naturalmente Che è questo place Buoh son curioso Omis Questo episodio così Slinguanzante Sbavoso Brucioso Vendettoso Futoroso Finisce qua Io direi Alla prossima Io vengo dal futuro